Lo sai che i papaveri sono alti, alti, alti E tu sei piccolina, e tu sei piccolina Lo sai che i papaveri sono alti, alti Sei nata paperina, che cosa ci vuoi fare? È l'ora dell'allenamento Ancora È iniziato da molto? Il calcio Sky è sempre più grande La Serie A, tutta la UEFA Champions League e i mondiali FIFA 2006 Grazie per la visione!